Andiamo, via. Volevi dire qualcosa? Questo è un disegno che ha fatto questo è un disegno che ha fatto la compagna dell'USB Paola per rappresentare quello che sta succedendo, cioè quello che abbiamo presentato anche nel libro del risveglio di Maria, cioè la classe operaria del sud e la classe del mondo del lavoro del sud dell'Europa che si ribella ai dettami dell'Unione Europea. Dimmi quando partiamo. Via, via, siamo partiti. Allora, stiamo registrando. Siamo qui al Ministero dell'Economia, Un po' più alto. però si sente. Siamo qui al Ministero dell'Economia per una conferenza organizzata dall'Unione Sindacale di Base di quello che è appunto il cuore del potere economico e finanziario italiano, quello che più di ogni altro risponde ai poteri forti dell'Unione Europea, della Troica, del Fondo Monetario Internazionale, appunto della BCE. Noi come SLB e come Centro Studi CESTES abbiamo voluto fortemente questa iniziativa proprio perché la nostra proposta, che poi è quella della rottura dell'Unione Europea, dell'uscita dall'Unione Europea, un'uscita diciamo così, che mette in evidenza bene quelli che poi sono i bisogni e gli interessi della classe dei lavoratori, venga portata, come stiamo facendo ormai da anni, anche attraverso appunto questo libro scritto con Joaquin Ariola e con Rita Martufi, Il risveglio dei maiali, che insomma è la proposta che portiamo appunto da diverso tempo con dibattito in chiave generale, non solo in Italia, ormai anche questo libro ha avuto, diciamo così, una traduzione in Grecia, una traduzione anche in Spagna, in Galizia, eccetera. È un manifesto politico economico in cui di fronte a quelli che sono i disastri economici e finanziari che sta appunto determinando questa costruzione di quello che noi chiamiamo polo geoeconomico, geopolitico, un polo imperialista europeo, si stanno dando appunto delle risposte. Anche nei giorni scorsi abbiamo tenuto delle conferenze in cui sono uscite delle critiche, alcune secondo me assolutamente positive, che vanno tenute di conto perché nessuno oggi può avere la verità in mano, quindi è giusto che ci siano delle critiche affinché quella che è un'opposizione del mondo del lavoro alle politiche dell'Unione Europea possano trovare poi più spazio anche negli altri paesi, appunto nei PIGS, in particolare Portogallo, Italia, Grecia e Spagna, ma poi ai paesi in particolare che si affacciano sulla sponda mediterranea dell'Africa, perché oggi l'unità appunto di classe avviene tra questo mondo del lavoro. Io volevo così velocemente rispondere, prima di cominciare la conferenza, proprio per questa intervista, rispondere a quelle che sono 2 o 3 critiche che secondo me invece hanno poco spazio. Innanzitutto io penso che quando si effettuano delle critiche bisogna leggere, bisogna studiare, bisogna leggere tutto il materiale che abbiamo prodotto. Questo è semplicemente una sintesi di analisi che con Joaquin, con Francisco, con Rita facciamo da oltre 10 anni, e quindi quando ci si esprime bisogna poi avere contenuti. La prima questione, una delle accuse tra virgolette che viene fatta e che la proposta che noi portiamo avanti e che esporremo anche oggi in questa conferenza, è che si rompe l'unità di intenti di quella che è la classe lavoratrice europea. Noi pensiamo che oggi la ricomposizione del mondo del lavoro, la precarietà del lavoro, quella che si chiama la nuova divisione internazionale del lavoro, non possa far parlare di un'unica classe lavoratrice europea. In altri convegni abbiamo individuato almeno 5 aree, un'area che è quella nord europea, più basata sullo stato sociale di carattere svedese, il cuore della ricostruzione dell'Unione Europea, Germania e anche Francia, che sono poi gli interessi della borghesia più lungimirante, la borghesia, chiamiamola, che guarda lontano, europea. Poi abbiamo quest'area periferica che chiamiamo i PIGS, ma anche se geograficamente non è dato, sicuramente rientra nella nuova divisione internazionale del lavoro la parte, diciamo, dell'Africa mediterranea e dell'Europa dell'Est. Per dire che cosa? Per dire che
Si tratta di lavoratori che hanno compiti tra loro differenti, non è un caso che per esempio le delocalizzazioni produttive di 20 anni fa siano andate verso l'est europeo, verso l'Africa eccetera, e questi compiti differenti pongono anche salari differenti, condizioni differenti, per cui l'unità di classe si fa sull'unità degli interessi e quindi nessuno da questo punto di vista. Abbiamo sentito altre critiche veramente stupide, no? Che non si può fare riferimento all'Alba perché l'Alba è una costruzione diversa, ma non parliamo di Alba Mediterranea. E qui rispondo velocemente anche qui dicendo di leggere quello che abbiamo scritto. L'Alba è ovviamente una costruzione differente, ha tradizioni, culture, scelte politiche differenti, ma che cosa per noi interessa della questione dell'Alba? Interessa il fatto che sia stata costruita attraverso i movimenti di base, i movimenti sindacali, attraverso quelli che sono gli interessi del mondo del lavoro, e si è proiettata in un orizzonte contro le politiche del Fondo Monetario Internazionale, contro le politiche, i piani di aggiustamento strutturale, contro le stesse politiche che oggi la BCE sta applicando qui appunto in Europa, e l'uscita è un'uscita democratica, progressista e rivoluzionaria, quindi da sinistra, e non uscite nazionaliste come propongono alcune forze di destra anche qui in Europa eccetera. Verrebbe facile rispondere anche ad altre critiche, no? Dice somiglia più alla guerra di secessione degli Stati Uniti, insomma lì sono stati scontri tra interessi di borghesia differente che nulla hanno a che fare invece con la nostra proposta, che è un'uscita rispetto a quelli che sono gli interessi del mondo del lavoro. È chiaro, voglio dire, che per costruire questa iniziativa, questa proposta di più lavoro e respiro necessita non solo un approfondimento di carattere teorico, ma fare poi iniziative come quelle di oggi che rimettano al centro il protagonismo dei lavoratori, in modo tale che le iniziative sulle nazionalizzazioni, piuttosto che per esempio le iniziative di lotta che debbano portare ad un'altra moneta, una nazionalizzazione del sistema bancario, siano supportate appunto da quello di un movimento sociale, un movimento da parte dei lavoratori. È per questo che noi rilanciamo la sfida e l'iniziativa. Io do la parola a Joaquin adesso, che con noi appunto è uno dei più importanti artefici anche di questa proposta, perché nel tempo abbiamo lavorato insieme all'arco di questo documento. Hay un problema en Europa para encontrar una alternativa progresista a la situación de caos, porque realmente la crisis en sus dimensiones específicamente europea manifiesta un problema de falta de gestión, de ausencia de criterios de medio y largo plazo, una transformación permanente de los instrumentos y los objetivos sin lograr en ningún caso resolver ninguno de los problemas que se plantean. El problema para la opción progresista es que se establecen límites mentales, límites culturales, se establece la idea de que hay un pensamiento políticamente correcto con el cual no se puede romper. Y ese pensamiento es decir que todas las alternativas posibles tienen que ser siempre dentro de los límites del proceso de construcción comunitario y dentro de los límites de la zona específicamente monetaria de la Unión Monetaria Europea. El problema, digo, es que es imposible encontrar una solución progresista a los graves problemas de desempleo, de desajuste, de desequilibrio que se están manifestando en todos los países de la eurozona y más allá también en el resto de los países comunitarios, dentro de los parámetros específicos de la Unión Europea y de la Unión Monetaria. No hay salida posible. Por tanto, y esa es una de las tesis fundamentales que planteamos en el libro, cualquier medida de solución que busque la estabilización, que busque resolver el problema masivo del desempleo y que garantice un buen vivir para el conjunto de la población que vive en los países de la Unión Europea, necesariamente tiene que plantearse en ruptura con esos parámetros fundamentales. Más allá de eso,
Europa no es solamente los países que integran o potenciales candidatos a integrar la Unión Europea. La historia de Europa es fundamentalmente una historia mediterránea. Y el norte de lo que hoy llamamos África es parte del Mediterráneo y es parte también de la historia, la tradición y la cultura europea. Plantear una alternativa geopolítica, geoestratégica, económica, de reintegración de ese espacio mediterráneo en un proyecto cultural, económico, político, de bienestar para el conjunto de la población, es el desafío que tiene la izquierda en estos momentos en Europa y es la propuesta en la que modestamente queremos contribuir a que se empiece a debatir en serio en el conjunto de las fuerzas progresistas de la Unión Europea y también de ese área más amplia mediterránea que estamos planteando. Porque, entre otras cosas, hay que recordar que la creación de la Unión Europea es el producto de una reflexión sobre cómo acabar con la situación histórica de conflicto bélico militar en el espacio comunitario, en el espacio de lo que hoy es la Comunidad Europea. Bien, hay que recordar que en el espacio mediterráneo, y sobre todo en el Mediterráneo Sur, sigue habiendo, en el Mediterráneo Sur sigue habiendo una enorme tensión y un conflicto que se traduce en guerras civiles, en invasiones imperialistas, en muertes, masacres y emigraciones masivas, no por razones económicas, sino por razones de supervivencia. Por tanto, la unificación mediterránea es también parte de esa propuesta de pacificación de todo este área del planeta. Francisco. Per concludere due battute da parte di Francisco Dominguez, con il quale collaboriamo da molto tempo anche sull'analisi dell'alba, dei pezzi dell'alba, proprio perché ci rifacciamo anche a questo tipo di esperienza. Buongiorno. Se dice que no es posible aplicar políticas diferentes a las neoliberales. América Latina demuestra precisamente lo contrario. Es posible tener independencia de los grandes poderes mundiales. Es posible aplicar una política dirigida hacia la humanidad, hacia la mayoría de la población. Es posible incorporar a la mujer con todos los derechos. Es posible dar derechos absolutos y totales, cívicos y políticos a los inmigrantes. Es posible conseguir el pleno empleo. Es posible reducir la pobreza. Es posible independizarse del Fondo Monetario Internacional y del Banco Mundial. Y es posible también lograr el desarrollo cultural de la población. La educación puede ser gratuita. La salud puede ser gratuita. Los servicios sociales pueden ser gratuitos, las pensiones pueden aumentar, la pobreza no es inevitable, la crisis no es inevitable y la moneda única no es inevitable. América Latina, pese a las deficiencias, a las dificultades y a que parte de un proceso muy difícil, muy complejo, de 30 años de neoliberalismo que la han postrado en la miseria, en la pobreza y en el subdesarrollo, está demostrando de que, como diría Obama, yes we can, sí se puede. América Latina lo demuestra. De tal manera que tenemos todos nosotros en América Latina y vosotros aquí en Italia y en Europa, tenemos un interés común de que América Latina tenga éxito. En la medida en que América Latina tenga éxito, se puede demostrar de lo que es posible allá, también puede ser posible aquí. Muchas gracias.